Ciao a tutti e benvenuti in un nuovo video di Pillole di Metro Napoli. Oggi vi spiegherò quale è il materiale in esercizio sulla linea 1 di Napoli, quindi a partire dalle automotrici diesel Badoni fino ad arrivare ai nuovi CAF in neo. Iniziamo subito. Le serie M1 sono una serie di elettromotrici appunto in servizio sulla linea 1 della metropolitana di Napoli. Sono permanentemente accoppiate e formano un'unità di trazione. Normalmente viaggiano in composizione di 6 unità, ovvero 3 UDT accoppiate. Cosa sono le UDT? Unità di trazione. Ora, durante il periodo di esercizio di questi treni, c'è stato un periodo in cui i treni viaggiavano in 3 unità, quindi formavano un unico treno di 6 vagoni. Poi successivamente, per carenza del materiale, sono stati disaccoppiati e quindi viaggiavano in composizione di 4 vagoni e poi adesso di nuovo in 6 vagoni per via dell'entrata in servizio di nuovi CAF. Le elettromotrici furono costruite agli inizi degli anni 90 dalla ex Sofer, ovvero le officine Fiore di Caserta, e la parte elettronica invece era controllata dall'Ansaldo Trasporti di Milano e una parte dalla Metalmeccanica Lucana. Il progetto originale è basato sulla serie 500 della linea 2 della metropolitana di Milano e poi principalmente sulla serie MA100 della linea A della metropolitana di Roma. Chiaramente sono state apportate numerose modifiche e migliorie rispetto a quest'ultime. In totale furono costruite 90 vetture, ovvero 45 unità binate. Inizialmente però tuttavia era prevista una costruzione di ben 110 elettromotrici pari a 55 unità di trazione. Pensate che alcuni complessi binati furono testati sull'anello di prova del deposito di San Donato, ovvero il deposito della linea 3 della metropolitana di Milano. Le M1 entrarono in servizio regolare sulla linea 1 alla sua inaugurazione, ovvero il 28 marzo del 1993. Inizialmente la linea era gestita dalle FS, ANM poi subentrò solamente nel 1995. E pensate che all'inizio del servizio le FS potevano contare soltanto su alcune unità. C'è da dire che 3 di queste metropolitane furono noleggiate alla Metro Campania Nord-Est, ovvero la linea che tratta l'esercizio di Piscina Lamugnano e poi Napoli-Giuliano Aversa. Queste qui poi sono state restituite nel 2009 a seguito dell'arrivo del materiale definitivo, ovvero le MA100 di seconda mano che provenivano appunto dalla metro A di Roma. Ora entriamo un poco più nel particolare. Allora, le elettromotrici M1 hanno un'alimentazione da linea aerea alla tensione di 1500 volts e montano 4 motori asincroni trifase prodotti dall'Ansaldo, e ogni carrello ospita 2 coppie di motori. Hanno un equipaggiamento di trazione a inverter ed è sempre di costruzione Ansaldo. E una delle caratteristiche più uniche della serie M1 è appunto la particolarissima posizione dei dischi dei freni, che si trovano esterni al carrello invece che al suo interno, e questo fa sì che sia un caso unico in Italia e addirittura in Europa. Le uniche metropolitane che ancora oggi utilizzano un carrello molto simile a quelli della serie M1 sono appunto i treni della serie 7000 della ferrovia di Tokyo, appunto in Giappone. Ora arriviamo al CAF. Allora, i CAF sono già entrati in servizio. Ora ne abbiamo 8 se non erro in servizio. Questi treni sono simili a quelli che l'azienda spagnola ha già realizzato per la metropolitana di Roma e sono composti da 6 carrozze comunicanti e hanno una lunghezza totale di 108 metri. Sono dotati di impianti di climatizzazione, wifi
sistemi per la riduzione del rumore, indicatori a LED, display, impianti di sorveglianza, e possono trasportare fino a 4 carrozzelle per persone diversamente abili e un complessivo di 1250 persone, di cui 132 sedute. Arriviamo nel 2020. L'EAV, ovvero l'ente autonomo col turno, cosa fa? Ordina una fornitura di 10 convogli da utilizzare sulla linea Arcobaleno, ovvero la linea Piscinola a est. C'è da dire che il primo treno è già arrivato e si trova nel deposito di Piscinola. E questi treni, a differenza dei CAF di ANM, hanno un'unica cosa che cambia, ovvero la livrea. Vi metto qui la fotografia del treno. I CAF sono stati costruiti nel 2017 ad oggi, quindi sono entrati in servizio effettivo nel 2022. Sono stati prodotti 24, di cui 19 già costruiti e 5 che sono ancora in costruzione. Hanno appunto una lunghezza di 107,696 mm, una larghezza di 2900 mm e un'altezza di 3500 mm. Ora passiamo alle loco da manovra. Allora, dovete sapere che nel deposito di Piscinola, oltre a essere presenti treni elettrici, abbiamo anche delle automotrici diesel. Il compito di queste automotrici diesel è operare sulla linea quando c'è bisogno di fare manutenzione, lavori e a volte anche qualche recupero, e soprattutto di spostare il materiale dal deposito. Quindi in questo caso può essere adoperato quando c'è un treno demolendo, quindi demolendo che significa che deve essere demolito, quindi è stato cannibalizzato di tutto l'occorrente per farlo funzionare, quindi viene spostata la cassa, per intenderci, e ve li metto qui in video. Bene ragazzi, siamo arrivati anche alla fine di questo video. Io spero che sia stato interessante e è piacevole ascoltare un po' la storia e le schede tecniche di questi treni. Io vi lascio al prossimo video e auguro a tutti quanti voi una buona giornata. Ciao!